Lei viene da Modena, ci può dire le motivazioni che l'hanno spinta a venire e soprattutto come l'ha saputo? Allora, innanzitutto io accompagno mia figlia che è la fan numero 1. Io l'ho sentito ed è molto bravo, secondo me crescerà davvero tanto come artista. E poi lui si pone anche bene, diciamo così, verso il pubblico e verso la città che l'ha accolto davvero tanto bene. Per me il viaggio, il concerto vale il viaggio che è stato fatto finora. Beh, uno dei miei artisti preferiti sul panorama musicale, quindi direi che era... 500 km sono valsi la pena? Sì, sì. Oggi ho avuto l'opportunità di farci la foto insieme, l'autografo ne è valsa la pena. Yeah, just a little vocal. Solamente voce. Yes. Hanno detto che non suonerà per molto tempo, quindi saremo qua alle 9:30. Vorrei sentirlo suonare, onestamente. Hey. Ok. Perfetto. Vabbè, è riduttivo dire che è un bellissimo ragazzo, però è una persona disponibilissima, affettuosa e ha tanto di Cervinara, cioè di noi cervinaresi. And there's so much more I gotta do. Well, I'm working through the night, but I just can't stop watching you. Già da l'accoglienza che è stata fatta sia ieri che stamattina, poi la levatura dell'artista è indiscussa, non c'è niente da dire su questo. Per organizzare un evento del genere non è da poco, voglio dire. I gotta keep looking out. That's perfect. Window, trying to read your mind. I'm looking at you lying down on your pillow, wishing I was by your side. Suono anche il piano e quindi vorrei sentire anche la sua tecnica più che altro. Noi siamo orgogliosi cervinaresi di averlo qua tra di noi. Certo, il genere musicale, la sua espressione musicale è, come dire, è una, non dico da nicchia, ma è per intenditori in una maniera abbastanza limitata, ecco. È tra jazz e fashion e quindi non è una musica di massa, non è una musica commerciale, è una musica di qualità, se vogliamo. Ripeto, da buon cervinarese posso semplicemente dire grazie a Cincotti per essere qua tra noi e grazie all'amministrazione comunale per averlo, come dire, per aver regalato a tutti quanti noi questa presenza di importanza internazionale. Grazie. Thank you so much.